Tirati avanti figone! Astio! Gira e scendi giù! Hai visto che l'hai fatta giusta? Pirlotto! Guarda che arriva il Mau eh! No arriva il Ciri! Girala! Girala scendi! Ho detto girala no scendi così! Una volta che la prendi giù con la spalla Quando li vedi un po' in piano devi dargli per andare su Se non c'è un passaggio eh! No andiamo dai! Spostiamo di là dai! Eh dobbiamo venire qua a pulire perché Tanto se basta che lo fai fare due volte lui ha pulito! Prova! Sì! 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 Sì!